Grazie Certo che eri mio, sento di mio Sembra quella di 12 anni fa, ti ricordi? Abbiamo combinato certi casilli Allora, dove andiamo stasera, dove mi porti? Birretta Ammazza, quanto sei invecchiato E falla una pazzia, come ai vecchi tempi Te passo a prendere a mezzanotte Se andiamo al paradiso, se sfondiamo e gilliamo Se abbiamo due piscali e se portiamo in spiaggia, no? E ti ricordi come si fa? Mi sa che sei rimasto un po' indietro In spiaggia di notte non si può più andare Come non si fa andare? Eh no, si stanno i buttafuori Come in discoteca Ma in spiaggia? Eh si, off limits fino alla mattina Vorrei dire che dopo il paradiso Se li portiamo direttamente in hotel Toglimi una curiosità, ma da quant'è che non viene a Rimini? Dieci anni, forse più Ecco appunto, il paradiso non c'è più Il proprietario è morto e il locale è andato all'asta Mazza che tristezza, oh Serata Rock? Te ricordi quei locali sui colli? Te ricordi? L'hanno visto il subzone Marco, è il Velvet Il Velvet, bravo Andiamo all'asta sera, no? L'hanno buttato giù Ma è una tragedia Dai tranquillo Vedrai che un posticino dove divertirci Lo troviamo E poi rimini sempre rimini, no? Io Street Club Finito E l'Embassy? C'è un ristorante A Mecca Morta Erbizzarro Abbattuto Chiosco Chiuso L'assassino Raslocato Ammainata Parti che? Raso al suolo E basta Ho capito Andiamo a mangiare La piadina c'è sta sempre, sì? Sì, sì, quella sì Anche se adesso Soprattutto quella vegana Senza strutto Adesso dove? Poi devo stare alla Dispolis Rovaccia mia Rovaccia mia Rovaccia i fiore Stella Stella Starla blows